8 detti e parole da sapere prima di venire in Veneto. Vai mona. La potrei utilizzare per mandare a quel paese qualcuno, ma in modo simpatico e non offensivo. Un'ombra. Se entri in un bar e vuoi un bicchiere di vino, basta dire che ti va un'ombra. Bepi. Bepi è il tipico vecchio che si beve l'ombra a qualsiasi ora del giorno. 15 più 18. Se da nulla esclami "e 15 più 18? Quanto fa?" Stai pur certo che strapperai una risata a chiunque ti abbia sentito. Freschin. Oddio, freschin. No, non so dirla in italiano. Freschin. Oddio, come si dice in italiano? Non lo so. Va bene, andiamo avanti. Analcolico. Beh, non utilizzarla mai. Qui in Veneto questa parola non esiste. Caigo è la nebbia. E siccome nei mesi freddi ce n'è tantissima, ti servirà sapere come dire che ti sei perso appunto a fare il caigo. Ultima ma non meno importante, ovviamente, Glispolo. Sei sorpreso, arrabbiato, felice, triste, qualsiasi sia il tuo stato d'animo, potrai utilizzarla. Utilizzala come intercalare, alla fine di ogni frase o all'inizio, come per esempio "che sboroveccio, fammi un spris".